Mozzarella di burro, la Francia, mamma mia che bontà, ma non solo mozzarella, altre cose buone fa, fior di latte, ovoline, caciocavalli, bocconcini, da ricotta, burro, fresco, tutto sano, di qualità. Eccoli qua, po' di latte di Francia, eccoli qua, la qualità. Eccoli qua, po' di latte di Francia, eccoli qua, una prima bontà. 1989, oltre i confini della mozzarella, Francia Latticini presenta i cuor di latte, eredi naturali.